9 di sera in città, la strada è un fiume di gente che va, facce e pensieri sono tutti stranieri in città. Nella fiumana che va, c'è chi sta fermo e problemi non ha, anche tra sera si cena, domani chissà. Regadier qui auto fattuglia 22. Quando qualcosa non va, c'è qualche ora di felicità, c'è chi ogni sera lavora quest'ora in città. Si sbaglia senza un perché, non arrabbiarti signore con me, chi ha molto amato sarà perdonato da te. Pronto commissariato di notturna? Anche stanotte in città, candida è solo quest'acqua che va, e bianchi giganti sorpresi dall'eternità. C'è chi vorrebbe non ma, tutto si trova e si perde in città, basta una chiave e i tuoi sogni saranno realtà. Autopattuglia 42 ricevuto. Sul marciapiede su e giù, donne di lusso di poca virtù, amo il profumo proibito di un mondo tabù. Hanno beltà e gioventù, e nello sguardo qualcosa di più. con trenta mila ti danno perfino del tuo. Denuncia il furto della borsetta. Giochi di notte in città, coppie furdive nell'oscurità, è sempre un furto, ma i ladri hanno più serietà. dietro quel muro lassù, c'è tutto ciò che stanotte vuoi tu, ma vuoi scavarti e ti trovi una porta di più. nuove di sera in città. Pronto? Pronto? Centro operativo pronto? Sì, Autopattuglia 22 chiama Centro operativo. Pronto? Ma che? Non c'è nessuno. Pronto? Ah, finalmente. Maresciallo, buonasera. Qui il brigadiere frascato è l'Autopattuglia 22. Donna forse morta. Omicidio? Non si sa, forse, presunta morta. Probabilmente bottana, sicuramente accoltellata.